Buongiorno a buongiorno a tutti. Sono con l'onorevole Andrea Del Mastro, che molti di voi hanno già conosciuto, apprezzato, soprattutto per la sua capacità, diciamo, di chiamare a responsabilità il governo. L'abbiamo visto in importanti interventi alla Camera dei Deputati col ministro Di Maio, anche se non è magari un tema che attiene direttamente all'incontro di oggi. Andrea, staremo sui 30 minuti come da format, troppo tempo. Però, insomma, se dopo hai voglia di spendere una battuta sul motivo per il quale abbiamo visto, giustamente, aggiungo io, risentito e arrabbiato il ministro Di Maio in quella circostanza, te ne saremmo grati, anche perché la sinistra ha detto che quel tema, cioè i fondi alla Tunisia, erano una fake news, tu li hai sbugiardati in diretta. Ma oggi parleremo di quello che ha combinato una fede da avvocati, tu, io e anche il ministro, anche avvocato. Credo valga la pena un po' rivedere di che cosa stiamo parlando. Ma guarda, il fatto nasce dalle quelle quotidiane mortificanti per la coscienza civile scarcerazione dei mafiosi che abbiamo visto susseguirsi in queste settimane. Non sono mai stati scarcerati così tanti mafiosi in tutti questi anni in Italia come solo in queste ultime 2 settimane. E questo è l'effetto perverso, magari non voluto, ma del provvedimento che pervicacemente invece quello ha voluto il ministro Bonafede all'interno del decreto Cura Italia, un provvedimento che è il cosiddetto, chiamatelo tecnicamente svuota carceri, cioè la possibilità di ottenere con più facilità i domiciliari per gli ultimi 18 mesi di pena da eseguirsi per fronteggiare l'emergenza coronavirus. Fin da subito noi eravamo stupefatti all'idea che per affrontare il medesimo virus, il corona, gli italiani dovessero essere reclusi ai domiciliari senza pene e senza colpe. Viceversa, i detenuti dovessero essere scarcerati, perché il ministro Bonafede fa suo il falso, indimostrato e scientificamente smentito assioma per cui la permanenza in carcere avrebbe aumentato le probabilità del contagio. Viceversa, non c'era ambiente più sicuro del carcere, anche i dati statistici ce lo stanno dimostrando. Ora, i tempi della diretta sono molto più celeri, però il 7 e l'8 marzo esplodono le nostre carceri di rivolte in contemporanea ad orologeria, e secondo molte procure d'Italia sono rivolte coordinate dall'esterno, dalle criminalità organizzate, che avevano l'interesse a sancire proprio questo principio. Il carcere in tempi di coronavirus fa male. Sancito questo principio, il 17 marzo con il Cura Italia parte una circolare del DAP, dove si dice con la massima solerzia a tutti i direttori degli istituti penitenziari d'Italia di segnalare chi per età e per condizioni di salute potrebbe essere a rischio coronavirus. Evidentemente quella segnalazione ai tribunali di sorveglianza fa sì che vengano presi in considerazione anche moltissimi mafiosi age che escono dal carcere da quel momento in avanti. Lo abbiamo denunciato, ma non basta, lo abbiamo detto anzitempo, lo abbiamo detto prima che lo facessero, abbiamo detto guarda che quella tua normativa unitamente a quella cosa del DAF finirà per portare alle scarcerazioni dei mafiosi. Non c'è stato verso, non ci ha voluto ascoltare, parlava di cacciara, parlava di propaganda becera, la storia si è incaricata di raccontare che invece non era propaganda becera, perché ogni giorno assistiamo impotenti a mafiosi che tornano a casa e peggio, nei loro reni a flagellarli nuovamente. Tra l'altro, proprio in questi giorni abbiamo appreso che anche un importante esponente dell''ndrangheta, Grande Aracri, che è purtroppo balzato alla cronaca anche nella nostra regione, e per essere un po' uno dei piloti dell'inchiesta che ha riguardato il Romagna, il processo Emilia, ha richiesto la scarcerazione. Vanda Ferro, il nostro parlamentare, componente della commissione antimafia, ha denunciato immediatamente, come anche Grande Aracri, chiamato Muro di Gomma, se non ricordo male, non sono molto avvezzo ai soprannomi, però abbia appunto avanzato istanza di scarcerazione. In questo già che amico commenta in maniera un po' sarcastica, un po' amara, Stato Mafia 2.0. In effetti il dubbio viene.
Guarda, più di un dubbio, nel senso che in verità io non penso neanche, se devo essere sincero, fino in fondo una trattativa Stato-mafia. Io penso che la mafia abbia alimentato le rivolte e lo penso con Spataro, procuratore di Catanzaro, lo penso con il dottor Ardita del CSM che aveva avvisato puntualmente di quello che sarebbe accaduto, lo penso col dottor Nino Di Matteo del CSM che aveva puntualmente avvisato di quello che stava accadendo e che aveva anche detto non puoi in ogni caso cedere e concedere lo svuotacarcere di fronte alle ribellioni nelle carceri italiane che hanno prodotto danni per 20 milioni di euro e ferito decine e decine di agenti della polizia penitenziaria. Me lo penso con loro, glielo abbiamo detto per tempo, la mafia ha, come dire, coordinato le rivolte nel carcere, l'obiettivo era quello di fissare questo principio perché sapeva benissimo che così sarebbe accaduto. Io penso che Bonafede sia stato l'utile strumento, per non dire altro, in mano alle criminalità organizzata che aveva un preciso disegno rispetto al quale Bonafede si è piegato per ignoranza giuridica, per sciatteria politica e per incapacità di dare la risposta alle rivolte che noi avevamo detto anche con te, firmando un'interrogazione proprio con te quando avevamo detto processa per direttissima tutti, revoca i benefici di massa, diciamo così, la revoca dei benefici di gregge, dato che va di moda l'immunità di gregge, la revoca dei benefici di gregge e piuttosto la militarizzazione esterna del carcere e la schermatura dei carceri. Perché se è vero come è vero che le richieste vengono da fuori, dalle criminalità organizzate, bisognava schermare le carceri di modo che non si potessero essere comunicazioni. Viceversa, Bonafede ha sbracato e oltre oltre a quello che voleva siamo arrivati alle scarcerazioni dei mafiosi. Ha mozzato la testa del capo del DAP che lui ha nominato, che semplicemente eseguiva i suoi ordini, e questo dà la dimensione di un personaggio indegno, inverecondo, immorale, che al posto di chiedere scusa agli italiani, ai parenti delle vittime, alle forze dell'ordine che si sono visti vanificati ogni loro sforzo, di revocare il provvedimento, di revocare la circolare della DAP, ha giocato ponzio pilatescamente a scaricare il barile sul direttore del DAP, da lui nominato, che eseguiva i suoi ordini, mozzandogli la testa e non capendo che da domani non cambierà nulla e continueranno a uscire i mafiosi. Però lui la testa l'ha mozzata e adesso fa l'eroe, un eroe indegno. Ricordiamo che tra l'altro quello che ha appena detto Andrea è anche stato oggetto di un appello del procuratore Nicola Gratteri, che appunto ha immediatamente detto attenzione, vanno schermate le carceri, perché all'inizio di marzo nel carcere di Bologna l'abbiamo potuto vedere i danni causati dalla rivolta dei detenuti al carcere di Modena. È stato detto è impossibile che a Foggia la mattina 2 ore a Modena scatti una rivolta lo stesso giorno, lo stesso mattina, lo stesso con lo pretesto. È evidente che c'è una comunicazione, andavano schermate immediatamente le comunicazioni per evitare che ci fossero delle sintonie magari tra col cellulare. Tra l'altro un amico che ci sta seguendo invita l'onorevole Mastro a verificare anche che cosa succede. Non credo che Andrea abbia bisogno di verificarlo ulteriormente, ma di quello che succede nel carcere di Biella, com'è la situazione. E in questo ricordiamo anche che Francesco Basentini, che è lui, se non ricordo male, il capo del DAP, è stato chiesto di andarsene, è stato dimissionato. In realtà, cioè, giustamente Andrea non ha fatto altro che realizzare le indicazioni che il ministro Bonafede ha realizzato. Io tra l'altro sono molto d'accordo con quello che dice Andrea, probabilmente più fede in buona fede c'è incapacità. Una incapacità che è mostruosa, però anche unita, cioè c'è un mix esplosivo in verità, che è un'ignoranza giuridica devastante, un'incapacità politica mai vista, unita ad una prosopopea, un'arroganza caratteriale incredibile. Perché il CSM glielo aveva detto, il dottor Nino Di Matteo gli aveva detto esattamente quello che sarebbe capitato, il dottor Sebastiano Ardita aveva addirittura detto testuali parole:
i mafiosi beneficeranno di questo tuo provvedimento come effetto indiretto e non voluto, ma come effetto domino per il quale usciranno tutti. Noi gliel'abbiamo scritto prima che uscisse un solo mafioso in una interrogazione, glielo abbiamo detto in tutti i modi e lui non ha voluto ascoltarci. Ma c'è un altro dettaglio che tu probabilmente, per la modestia che ti contraddistingue, non vuoi raccontare su questa strana vicenda delle rivolte delle carceri che mi hai segnalato tu e che noi abbiamo appuntato. C'è un'altra analogia che è inquietante in tutto questo: esplodono le rivolte, i detenuti vogliono una determinata cosa, Bonafede gliela dà, quella determinata cosa fa uscire i mafiosi. Ma come esplodono le rivolte? Impressionante. Esattamente le medesime rivolte che negli anni 70 esplosero per quando entrò l'ordinamento penitenziario in vigore. Il primo carcere allora fu Salerno e oggi è stato Salerno, il secondo carcere allora fu Napoli e oggi è stato Napoli, il terzo carcere allora fu Roma e oggi è stato Roma, cioè le medesime identiche modalità, le medesimi identici carceri, esattamente come quando le rivolte furono ormai, è passato per accertato dalla storia giuridica italiana, dalla mafia negli anni 70 per l'ordinamento penitenziario. E a Foggia, come dicevi tu prima, abbiamo scoperto che a fare le rivolte erano cosiddetti i terzi letti. Per chi non è esperto di ordinamento di carcere, di ordinamento penitenziario, chi sono i terzi letti? Sono i detenuti più importanti, i detenuti più autorevoli, i detenuti più forti, quelli che si scelgono loro in quale letto andare, vanno nel terzo letto. E a Foggia la rivolta è stata integralmente organizzata dai terzi letti e quindi da persone di rilevato spessore criminale e quindi da persone che certamente non agiscono se non imbeccati dalla criminalità organizzata. Tra l'altro anche la vedova del Coscorte di Falcone ha detto: ci prendete per cretini, abbiamo capito esattamente che qual è, che cosa c'è dietro. Ricordiamo la richiesta di abolire il carcere duro per i mafiosi era il primo punto, il famoso papello di Totò Riina, che venne consegnato nella cosiddetta trattativa Stato-mafia proprio come prima richiesta che veniva formulata dai mafiosi per cercare, secondo alcuni, di trovare una pace con lo Stato. E non è caso che proprio oggi la prima attuazione di questo Covid, tra l'altro Bruno dice: io non faccio diritto penale, forse Andrea in questo ci può essere anche più, ti dice: ma scusate, se sono in isolamento non dovrebbero contrarre il virus. Questo non è isolamento da murati vivi, ma sicuramente mi sembra molto un pretesto quello del dire tornate a casa per sicurezza. È un pretesto così chiaro e evidente che, a mio giudizio, si nasconde, come diceva giustamente Andrea, o l'incapacità, comunque una collusione politica da parte di qualcuno che forse ha sfruttato gli effetti di tutta questa vicenda. Ma sicuramente il fatto che il primo effetto che si sia rivelato è esattamente quello che chiedeva Totò Riina nel papello fa tanto, Andrea. È eclatante, ma poi sappiamo qualche cosa di più. In questo governo, in questa maggioranza, non in questo governo, siede un deputato, lo abbiamo detto in aula, il cui portaborse è stato arrestato per associazione mafiosa e il cui portaborse parlava con lei e abbiamo avuto intercettazioni perché il disegno era quello di alleggerire il 41 bis. E allora nella maggioranza ci sono esponenti che hanno portaborse che vengono pagati 50 euro al mese, quindi pensate quale portaborse potesse essere, che entrano nelle carceri italiane, distribuiscono pizzini, discutono del delirio di far saltare il 41 bis, alla fine della fiera il 41 bis viene alleggerito, magari involontariamente, ma certo con grave colpa, gravissima colpa, dal provvedimento di Bonafede. E soprattutto dove vanno a finire? Oggi io e Galeazzo abbiamo firmato l'ennesima interrogazione, perché su questo non molleremo mai, per chiedere non più al ministro Bonafede, lo lasciamo stare a dormire il sonno degli ingiusti, non dei giusti. Abbiamo firmato l'ennesima interrogazione al Ministero degli Interni per sapere, alla luce della spessore dei criminali che sono usciti, Francesco Bonura, Zagabria, la mente del clan dei Casalesi, il colonnello di Provenzano, gente di un calibro criminale impressionante, sono usciti, sono ai domiciliari, sono quindi nei loro regni, in quei regni che loro flagellano, perché come diceva prima giustamente Galeazzo, gli danno il 41 bis, cioè gli
li tengono in isolamento perché ritengono che dall'interno delle mura carcerarie riescano lo stesso a distribuire pizzini e a comandare quei territori. Oggi, grazie a Bonafede, non solo non stanno in isolamento, ma escono e vanno ai domiciliari proprio in quei territori. È una cosa ignobile, indegna, incredibile. E oggi io e Galeazzo abbiamo proprio 4 ore fa, mi sembra, Galeazzo, correggimi se sbaglio, firmato un'interrogazione, non più a Bonafede perché insomma è latitante, lo abbiamo fatto al Ministro degli Interni sperando di avere risposte più confortanti, dove si dice non è colpa tua se sono usciti questi criminali, se sono usciti questi boss mafiosi, però sono usciti, tu sai che sono i domiciliari, sai che sono lì dove flagellano e mortificano quotidianamente le persone con il male endemico, con il cancro della criminalità organizzata, dici se hai predisposto un piano speciale di controllo di queste persone, perché adesso il grande problema è che queste persone sono lì a fare nuovamente i re e gli imperatori in quei regni che hanno già flagellato per anni e che da oggi nuovamente flagelleranno con termini di sicurezza. Perché se tu li tieni in 41 bis e isolati perché temi che possono, pur da dentro il carcere, flagellare quei territori, quando li mandi su quei territori cosa possiamo pensare? Tra l'altro ci sono già domande che riguardano anche altri temi, in minuti, se Andrea avrà voglia, avrà tempo, ci soffermiamo lì. Però una richiesta che viene fatta da un nostro ascoltatore, e Saviano su questo, Andrea, l'hai sempre stato, ha detto qualcosa? L'assordante silenzio di Saviano ormai smaschera quest'uomo al servizio del pensiero unico della sinistra. Questo, come dire, mamma santissima dell'antimafia è diventato improvvisamente apasico, ha perso la voce, è balbettante, non... È arrivata una telefonata, è caduta ancora? Sì, ti Pronto? sentiamo, abbiamo avuto un break, non ti preoccupare. Pronto? Io ci sono, ci siamo, noi ti sentiamo. Eccoci, mi vedi, mi senti? Benissimo. Guarda che secondo me è stato Saviano, perché poi ci sarebbe da discutere anche sul fatto che non è la cosa più semplice del mondo riuscire anche a far sapere che stiamo facendo in Parlamento, quindi utilizziamo anche questi metodi e Andrea lo vediamo che sta cercando di adattare un po' la connessione che evidentemente Andrea, quindi non riesco a capire perché non ti sento più io. Eccoci, noi ti sentiamo, ci sei? Vediamo se riusciamo a ripristinare la connessione. Noi ti sentiamo. Dio Cristo. Non lo so. Sentiamo Andrea che vediamo se riusciamo a ripristinare. E intanto ci tengo anche a dire che sono cose che Andrea ci ha riferito, intanto sul fatto che credo che sempre Bonafede dimostra in questo o di essere incompetente, essere inadeguato o addirittura peggio ancora in qualche maniera colluso in un sistema di potere che non è certamente dei più consentibili. Intanto rivedo Andrea, finalmente sì, proprio mentre parlavo di Saviano è caduta la linea. Ma infatti è terrificante. Comunque il mamma santissima taccia. Abbiamo smascherato finalmente, se ancora ve ne fosse stato bisogno, un uomo che non è al servizio dell'antimafia, ma è al servizio del pensiero unico della sinistra, perché per lui la mafia è eventualmente il colletto bianco, forse di centrodestra. Ora, nessuna, come dire, indulgenza verso eventuali personaggi di centrodestra, però in vere conto indegno un soggetto che ha costruito un'intera sua carriera solo ed esclusivamente sulla retorica dell'antimafia e che sta tacendo, perché non può dire che il suo amato governo sinistro, Movimento 5 Stelle e PD ha fatto il peggio che la storia della Repubblica Italiana ricordi nei confronti della mafia, facendogli il regalo più grosso che potesse essere mai fatto. Non si era mai visto che uscissero in contemporanea così tanti mafiosi in 41 bis grazie a un provvedimento di un governo. Andrea, gli ultimi 10 minuti, se hai voglia, gli ultimi 5-10 minuti, perché ci chiedono anche alcuni, ma l'interrogazione che hai presentato sulla richiesta di risarcimenti di danni anche a Cina, perché ricordiamoci che anche in queste ore, no? Quando noi avevamo diffuso, a di vero noi avevamo banalmente chiesto maggiori informazioni sul fatto che quello che stiamo attraversando
potesse. Noi non siamo né scienziati, né virologi, né epidemiologici, come si dice, ma abbiamo banalmente letto alcune notizie, un'attenzione che forse i laboratori di Wuhan hanno lasciato scappare qualcosa. Avevamo richiamato quei servizi della RAI trasmessi in periodi non sospetti e immediatamente hanno sommerso con insulti dicendo che siamo xenofobi, razzisti, dobbiamo lasciare i cinesi, andare a fare l'aperitivo con loro, che è assolutamente meno fake news. Poi piano piano ha iniziato a montare proprio oggi Pompeo, che noi sappiamo è l'amministrazione Trump, ha detto abbiamo prove che è successo qualcosa, e tu già da tempo avevi fatto una interrogazione chiedendo al governo, come ci ricorda giustamente Silvia, se intendono procedere sul fronte europeo per chiedere risarcimento alla Cina. Io banalmente dico, una nazione seria, un governo serio appunto le fondatezze di queste richieste e poi, se fondate, agirebbe come tu hai chiesto. Allora, guarda, la prima interrogazione alla Camera dei Deputati fu di dicembre, fu nostra, fu mia, in Commissione Esteri, in cui chiedevo semplicemente se era possibile verificare, dato il laboratorio di Wuhan vicino al mercato del pesce di Wuhan, se fosse più verosimile l'idea che fosse uscito un virus da quel laboratorio piuttosto che la promiscuità sessuale fra il serpente e l'uomo, che fra l'altro fatico anche ad immaginarmela nelle mie, anche nelle peggiori visioni trash sessuali, o fra il pipistrello e l'uomo, una volta era il serpente, una volta il pipistrello. Ci abbiamo sempre creduto molto poco. Ma non basta, cosa si scopre? Che a prescindere da come sia uscito quel virus dal laboratorio, abbiamo la certezza che la Cina sapeva che quel virus si trasmettesse da uomo a uomo. I medici cinesi hanno tentato in ogni modo di avvisare la comunità scientifica internazionale. È emblematico il caso di Li Weilian, medico che prima è stato incarcerato, poi sottoposto a interrogatorio dal regime comunista cinese di Xi Jinping, poi costretto a firmare delle lettere di pubbliche scuse perché, avendo tentato di dire che si trasmetteva da uomo a uomo, avrebbe propalato false considerazioni scientifiche e gravemente turbato l'ordine sociale. Ma non basta! Abbiamo scoperto che il 7 gennaio Xi Jinping, il dittatore comunista, ordinava a Hubei, la provincia di Wuhan, il mantenimento del distanziamento sociale. Stiamo parlando del 7 gennaio, ancora negava alla comunità scientifica internazionale la trasmissione da uomo a uomo. Perché ordini il distanziamento sociale se non credi che vi sia trasmissione da uomo a uomo? Solo il 20 gennaio finalmente Xi Jinping si arrende e parla di pandemia, di demone e di trasmissione da uomo a uomo. Chi doveva vigilare? L'Organizzazione Mondiale della Sanità. Chi è il direttore dell'Organizzazione Mondiale della Sanità? Ghebreyesus, un etiope, di quell'Etiopia affossata nella trappola del debito cinese, di quell'Etiopia che proprio in quei giorni rinegoziava il debito sovrano con la Cina, di quell'Etiopia che proprio in quei giorni riceveva 450 milioni di euro gratis dalla Cina per costruire una diga idroelettrica, di quell'Etiopia che proprio in quei giorni stava rinegoziando come si dice, il debito che aveva per la tratta ferroviaria Djibouti Addis Abeba, insomma di quell'Etiopia che si è consegnata a mani e piedi nella trappola del debito cinese con la via della seta. Purtroppo io questa risoluzione, dove infilo in serie tutti questi dati e dove pubblico uno studio della Jackson Society in cui si spiega esattamente in quali fori chiedere i danni per 3 trilioni di dollari alla Cina, lo sto facendo a quel governo che ha sottoscritto, unico in Europa, la via della sottomissione, la via della seta, e che crede di poter vendere il debito pubblico italiano ai cinesi come risoluzione di ogni male, e che probabilmente consegnerà il porto di Trieste nelle mani dei cinesi, quindi diventando gli effialti della nostra civiltà, per la tramite della quale ci sarà la definitiva penetrazione industriale e commerciale delle merci cinesi in Europa, di quel governo che fatica anche a dichiarare che Maduro è un criminale comunista del Venezuela, e fatica a dichiararlo perché la Cina di Xi Jinping sostiene Maduro, il criminale che fa morire anche i bambini neonati, e lo sostiene perché ha comprato per i prossimi 99 anni tutto il petrolio venezuelano. Noi siamo in mano di questa gente. Ancora oggi, mi pare, non so su quale giornale, Di Battista, dai suoi viaggi da spensierato giovanotto col cuore a sinistra e il portafoglio a destra, invitava Conte ad avvicinarsi sempre di più alla Cina in alternativa all'Europa e all'America. Ora, questa Europa non ci piace, con l'America siamo competitivi, ma se l'alternativa si chiama Cina, cioè un luogo dove, se preghi il Dio sbagliato, finisci in un campo di concentramento e ti espiantano gli organi
per metterli sul mercato sanitario nazionale, beh, francamente, evviva chiunque altro rispetto alla Cina. Tra l'altro Davide dice giustamente, nella trappola della via della seta c'è anche l'Italia, purtroppo, ed effettivamente credo che il problema sia questo, cioè adesso io non nella ti scelta... sento, è che nella scelta... Tu mi senti? Io ti sento, anche perché è importante che tu sento l'ultima domanda, perché ci viene fatta sul tema dei finanziamenti alla Tunisia e alla Bolivia, ma non solo, e anche su questo hai fatto un intervento apprezzatissimo alla Camera proprio sul tema d'azione di oltre 50 milioni di euro alla Tunisia, 20 milioni di euro alla Bolivia, che anche in questo caso ci hanno tacciato di fake news. Vediamo se Andrea riesce a ricollegarsi. Riassumo rapidamente la vicenda, ho anche intanto il link dell'intervento. Il governo italiano ha erogato 50 milioni di euro alla Tunisia, 20 milioni di euro alla Bolivia e altri soldi a paesi africani che hanno evidentemente utilizzato per lo sviluppo delle proprie imprese. Abbiamo denunciato la cosa perché il tutto era venuto fuori da un post dell'ambasciata tunisina pronto e rimosso, ci hanno accusato anche in questo caso di fake news, eccetera, e hanno con un intervento mirabile. Andrea fa interventi splendidi, ma questo, ragazzi, andatevelo a vedere perché è stato davvero fantastico. Si usa dire asfaltato, ma direi che siamo oltre, proprio piallato, non posso un termine che usa anche lì, il ministro Di Maio. Tra l'altro l'ho visto anche un po' provato fisicamente durante la tua replica. Ma puoi spiegare che cosa era accaduto? Ma guarda, anche lì una cosa straordinaria. In piena emergenza coronavirus, l'Italia non trova nulla di meglio che destinare inizialmente 50 milioni alla Tunisia per l'emergenza coronavirus. Così, almeno nella comunicazione ufficiale dei primissimi giorni della nostra ambasciata in Tunisia. 2 giorni dopo 21 milioni di euro alla Bolivia, sempre per contrastare il coronavirus. In quei momenti noi non avevamo le mascherine, in quei momenti i nostri medici morivano, non i medici di base fuori, addirittura i medici di base in corsia, non avevamo i soldi per non avevamo le mascherine per i nostri medici in corsia. In quei momenti noi abbiamo messo 50 milioni di euro, cioè meno di quello che abbiamo dato a Bolivia e Tunisia, per il potenziamento della produzione di mascherine. In quei momenti noi abbiamo messo 250 milioni di euro sul potenziamento sanitario per affrontare l'emergenza coronavirus a debito e stavamo erogando 70 milioni, cioè un terzo di quello che mettevamo per tutti gli italiani, per la sanità di tutti gli italiani, e lo mettevamo a debito, lo stavamo regalando, scialacquando a Bolivia e Tunisia. Poi ovviamente una spruzzatina ci voleva anche di 200.000 a una ONG che operasse un po' anche in Somalia, vuoi che non lo si faccia. Il nostro sceicco Di Maio per le sue passerelle internazionali è sempre generoso, no? Un po' come gli sceicchi quando venivano in Italia regalavano a Renzi l'orologio d'oro, almeno quegli sceicchi lì usavano i loro soldi. Di Maio usa quelli degli italiani, li sottrae all'emergenza sanitaria, lo cucchiamo con le mani nella marmellata e inizia a dire no, ma erano memorandum internazionali. Bene, Di Maio, il memorandum internazionale non prevedeva nessuna scadenza contrattuale. Punto 1. Il memorandum internazionale, punto 2, non costituisce obbligo giuridico azionabile internazionale. Punto 3. C'è la causa di forza maggiore. Sarà una causa di forza maggiore il fatto che siamo sommersi dal coronavirus, che non abbiamo i soldi per curare gli italiani, per dire no, guarda, mi sottraggo. Ma se anche tu non lo sapessi, ignorante di una capra di un Di Maio, puoi leggerti i memorandum che proprio tu citi, perché in quello della Bolivia c'era proprio scritto in occasione di cause di forza maggiore, e indicava una serie di cause, fra quali anche epidemie, terremoti e quant'altro. Le parti potranno sottrarsi dal memorandum. Ma ti dirò ancora di più, quel memorandum della Bolivia era 10-15 anni fa ed era già scaduto. L'hanno rivivificato per giustificare i 20 milioni che hanno erogato. Insomma, c'è una tecnostruttura al Ministero che procede. Di Maio, come al solito, ogni palla gli passa sotto gli occhi senza che se ne accorga. La palla è andata avanti, lui non ha capito niente, non è riuscito a stopparla perché lui non governa niente all'interno del Ministero degli Esteri
esteri, e il risultato finale è stato che noi abbiamo erogato 70 milioni. Di Maio avrebbe potuto chiedere scusa e impegnarsi a bloccare i futuri 500 milioni. Purtroppo, voglio dirlo a beneficio di coloro che ci stanno ascoltando, non solo ha cercato di giustificare l'ingiustificabile, ha fatto una figura barbina sia sotto il profilo giuridico che sotto quello politico, ma ancora oggi sono in ballo 500 milioni di cooperazione internazionale che staranno per essere erogati. Ora noi abbiamo chiesto che quelli vengano stoppati immediatamente e che servano per curare le ferite dell'Italia. E che tutti i soldi che questi sciamannati immaginano di dare alle imprese all'estero per creare, per facilitare le condizioni e la crescita dei paesi all'estero, vengano dirottati alle medesime condizioni alle imprese italiane. Tradotto: tasso vicino allo zero, restituzione trentennale. Allora io voglio che questa gente si occupi della produzione nazionale, perché superata l'emergenza sanitaria ci sarà una vera e propria ecatombe sociale ed economica e rischiamo la desertificazione nazionale della produzione nazionale della nostra nazione. Io voglio che quei soldi rimangano lì, non io voglio, noi vogliamo, Fratelli d'Italia vuole, Giorgia Meloni, Bignami, Andrea Del Mato, Donzelli, tutti i deputati hanno firmato questa interrogazione e risoluzione in commissione. Non ci convocano ancora perché sanno che entreremo dentro come dei leoni nel Colosseo e loro non sono dei gladiatori, quindi la storia si sa già come va a finire. Andrea, l'ultima battuta, abbiamo diversi amici, Cinzia, abbiamo in sovraimpressione il messaggio, ma il ministro, perché abbiamo sentito tutti, il TG ha detto che non è vero che si stanno scarcerando i mafiosi. Vediamo un po' dove abbiamo iniziato. Chi è che diffonde i fake news, quindi? Allora, concludo dicendo che a prescindere da tutto, quando io so che il colonnello di Provenzano è libero, quando so che io la mente dei clan dei Calandri è libero, cioè scarcerato ai domiciliari, quando io so che in questo momento ci sono fra i 15 e i 20 mafiosi di altissimo calibro che sono usciti e altri 50 che hanno chiesto una scarcerazione, mi pare che la storia si sia già incaricata di dire che avevamo ragione noi. Non è mai successo, erano in 41 bis e sono passati dall'isolamento ai domiciliari, esattamente in quei territori che hanno sempre flagellato. Andatelo a chiedere alle famiglie delle vittime se è vero o non è vero che sono usciti, andatelo a chiedere alla polizia, ai carabinieri che hanno rischiato la loro vita per assicurare la giustizia, se sono usciti o se non sono usciti. Ecco, su questo io dico, la polemica è già superata, la storia ha già detto che sono usciti. Io dico solo una cosa: si auguri, buona fede, che nessuno di questi mafiosi riesca a darsi alla fuga, perché Fratelli d'Italia non garantirà più un clima vivibile nell'aula del Parlamento se solo uno di questi mafiosi riuscisse a darsi alla fuga e alla latitanza. Io ringrazio Andrea Del Mastro, abbiamo di qualche minuto, ma con Andrea è sempre un piacere sentirlo e grazie anche, avremmo potuto parlare di tante cose, di quello che sta combinando sulla giustizia, tra virgolette, ordinaria, sulle udienze, il civile, l'amministrativo, ma di questo avremo modo ancora di parlarne. Andrea, grazie davvero perché hai toccato 3 temi fondamentali, quello dei finanziamenti alle imprese straniere, il carcere duro, la questione del carcere duro, ma anche la questione dei danni alla Cina, e avremo potuto parlare davvero di tanto. Spero davvero presto averti ospite, ci vediamo direi martedì a Roma per un altro voto su questo governo che credo che davvero stia andando peggio di quello che potevamo pensare. Grazie Andrea. Ciao ragazzo, ciao a tutti, ciao. Allora, grazie ad Andrea Del Mastro, grazie anche a tutti voi. Domani avremo Elena Donazzan, perché tanti di voi ci hanno sollecitato per parlare di scuola. Elena Donazzan è l'assessore alla scuola, alla formazione e al lavoro della Regione Veneto, una regione che ha affrontato in maniera direi esemplare rispetto a quello che è stata la crisi del Covid, molto meglio della Regione Emilia-Romagna, a nostro modo di vedere l'urgenza e l'emergenza, e credo che sia interessante sapere anche come si sta affrontando, perché la ministra Azzolina sta davvero facendo qualcosa di incredibile, ovvero una confusione che sta mettendo nel caos famiglie e scuole e che evidentemente si trovano oggi a dover fronteggiare una situazione di emergenza aggravata da un ministro che invece che dare ulteriori direttive, possibilmente poche e chiare, ne sta dando tante e confuse. Ma appunto di cui parleremo domani alle 18 con Elena Donazzan, assessore al lavoro e alla scuola della Regione Veneto. A tutti.